Sofico Degoni e Alessandro Basciano sono diventati genitori. L'ex concorrente del GF VIP e il fidanzato, futuro sposo, hanno annunciato la nascita della loro prima bambina, Celine Blu, con un tenero scatto di famiglia pubblicato sui social. La coppia è nata nella casa del grande fratello VIP lo scorso anno e da allora non si è più lasciata. Presto diventeranno anche marito e moglie dopo la romantica proposta di Basciano sul red carpet del Festival del Cinema di Venezia Settembre. Ecco la prima tenera foto di famiglia che Sofico Degoni ha annunciato la nascita della figlia Celine Blu. La neomamma stringe tra le braccia la piccola mentre il compagno Alessandro Basciano la guarda con amore. Non ci sono parole per descrivere la gioia, l'emozione e la felicità che ci hai donato. Mamma e papà ti amano da morire, la nostra Celine Blu. Ha scritto l'influencer nel condividere con il suo milione di follower la lieta notizia. Una nascita che come avevano raccontato i neogenitori non era in programma ma che fin da subito hanno deciso di accogliere nelle loro vite. La piccola è nata oggi, 12 maggio, tra la grande emozione dei genitori e le congratulazioni di tutti i fan e gli amici della coppia.